reasons, three. Giustificare qualcosa, tre. Giustificare qualcosa, tre. Why aren't you eating the cake? Perché non mangia la torta? Perché non mangia la torta? I must lose weight. Devo dimagrire. Devo dimagrire. I'm not eating it because I must lose weight. Non la mangio perché devo dimagrire. Non la mangio perché devo dimagrire. Why aren't you drinking the beer? Perché non beve la birra? I have to drive. Devo guidare. Devo guidare. I'm not drinking it because I have to drive. Non la bevo perché devo guidare. Non la bevo perché devo guidare. Why aren't you drinking the coffee? Perché non bevi il caffè? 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 I have no sugar. Non zucchero. Non ho zucchero. I'm not drinking it because I don't have any sugar. Non lo bevo perché non ho zucchero. Non lo bevo perché non ho zucchero. Why aren't you eating the soup? perché non mangia la minestra? Perché non mangia la minestra? I didn't order it. Non l'ho ordinata. Non l'ho ordinata. I'm not eating it because I didn't order it. Non la mangio perché non l'ho ordinata. Why don't you eat the meat? Perché non mangia la carne? Perché non mangia la carne? I am a vegetarian. Sono vegetariano. Sono vegetariano. I'm not eating it. because I'm a vegetarian. Non la...